Ciao ragazzi, adesso 24 secondi con... Diego Flaccador Allora, se fossi un cantante Lazza Una città Bergamo Un paio di scarpe Stan Smith Un colore Blu Una stagione Un'estate Un valore Amicizia Un emoji e imita Quella che riso lì Un giorno della settimana Sabato Una frase Ultima, ultima Una coppa Champions League